Il segreto per avere un bel prato. I prodotti di alta qualità di Pradana Sementi. Ricerca, qualità certificata e innovazione. Resistenza allo stress e bassa manutenzione. Per un prato invidiabile, usa i nostri nuovi concimi Fertitab. Pradana Sementi. Per un prato sempre al top. In collaborazione con Ascotrade, luce e gas, energia dalle nostre mani. Il famoso marrone del Monfenera. Grazie volevo entrare 4-4 in diocesi, ma devo proprio dire letteralmente mi avete preso in Cassagna. Le immagini e soprattutto la battuta del nuovo vescovo di Treviso giustificherebbero la nostra presenza qui. Benvenuti in un'altra puntata di Agricoltura Veneta. Siamo a Pederobba per la 45esima mostra del marrone del Monfenera, ma siamo qui per tre motivi. Il primo l'avete visto, cioè il nuovo vescovo di Treviso. Il secondo motivo è perché stiamo seguendo il caso della cimice asiatica e qui c'è stato il caso della vespa cinese con l'antagonista e pare che i risultati siano buoni, quindi un antagonista diciamo così naturale per combattere anche la cimice asiatica. E il terzo perché Pederobba è la prima sagra e unica per il momento in Veneto come sagra di qualità certificata dallo Stato italiano con tanto di cerimonia in Senato a Roma. Per parlare di queste cose incominciamo questa puntata con il sindaco Marco Turato, orgoglioso di queste tre notizie per la sua città, per il suo paese. Beh, sicuramente un orgoglio per tutta la comunità di Pederobba. Io come rappresentante del comune posso solo portare da parte di tutta la cittadinanza appunto l'orgoglio e la felicità per questi risultati ottenuti. Senta, come sta andando invece con la vespa cinese? Beh, è iniziato il trattamento qualche anno fa, i risultati sono stati ottenuti, bisogna continuare a investire in questo sistema perché penso sia ad esempio anche per altre problematiche che possono interessare altri tipi di insetti, per cui vedo che se combattiamo con sistemi naturali possiamo raggiungere l'obiettivo. Ringraziamo il sindaco Marco Turato, adesso passiamo ai titoli. Avete sentito tre buoni motivi per stare con noi. Vespa cinese debellata, prima sagra di qualità del Veneto, prima parrocchia ad accogliere il nuovo vescovo donandogli un cesto di marroni del Monfenera. Questi i tre successi per Pederobba e la sua mostra arrivata alla 45esima edizione. Contro il flagello della cimice una soluzione per certe coltivazioni c'è, la rete anti-insetto da 3 anni sta salvando la produzione di mele cotogne a Codognè, domenica la 19esima edizione della festa dedicata al frutto di Venere. 1000 aziende in Veneto, 300 nella Marca, sono le piccole e microimprese che implementano la propria offerta con la trasformazione in casa agevolata da un disciplinare ULSS snellito dalla burocrazia, un'altra attrattiva per i giovani in agricoltura. Anche il Veneto teme il diffondersi dalla Cina della peste suina, focolai presenti nell'est Europa ma anche in Sardegna, situazione preoccupante per i nostri allevatori che si aggiunge alla protesta per il possibile aumento del gasolio agricolo presente nel nuovo decreto legge sul clima. Eliminare i muschi facendo respirare il terreno, seminare a spaglio per poi concimare il manto erboso, con il nostro agri giardiniere semplici e pratici consigli nella stagione più opportuna per rinverdire il vostro giardino. E ci siamo trasferiti nell'area della mostra mercato, come avete visto il simbolo di Pederobba, il campanile. Siamo spostati da questa parte perché vi faccio vedere come anche qui ci siano state delle conseguenze per quanto riguarda la cimice asiatica. Siamo qui naturalmente invece per parlare di marroni del Monfenera e proprio per questo andiamo dal presidente della Proloco, ovvero Manuel Bersoni. Buongiorno Presidente. Senta, allora intanto contento quest'anno di aver avuto il vescovo e che soprattutto abbia accettato il dono dei marroni del Monfenera. Assolutamente sì Lucio, abbiamo donato al vescovo i marroni del Monfenera, i primi
primissimi, le primizie. Ecco, invece noi siamo venuti qui perché abbiamo fatto vedere che anche voi qui avete avuto l'attacco della cimice asiatica, però per i marroni invece non è successo nulla. Assolutamente no, gli anni scorsi abbiamo imparato ad odiarli, i cimici che riempivano i muri delle nostre case e le nostre stanze. Quest'anno purtroppo, come avete visto poco fa, hanno attaccato alcuni frutti. Fortunatamente il nostro frutto, il marrone, non ha subito assolutamente nessun danno. Però voi avete avuto a suo tempo la vespa cinese, adesso mi pare che stia andando molto meglio. Questa odiatissima Cinipide sì, per una decina d'anni ci ha rotto tanto le scatole, è stata finalmente debellata con l'insetto antagonista, c'è stato un piccolo focolaio all'inizio della fioritura, parliamo di giugno, ma è stato un caso sporadico, castagne, anzi marroni ce n'è per tutti. E mentre vediamo le immagini dell'inaugurazione di questa edizione con la banda cittadina, con i bambini, tra l'altro una festa particolare perché quest'anno voi avete puntato molto all'ecologia. Assolutamente sì, da quest'anno siamo presi in anticipo, Pederobba è plastic free. Abbiamo anche rinunciato ai palloncini il giorno dell'inaugurazione. Perché plastic free? Non per seguire i dettami della legge, ma perché riteniamo che se tutti facessero un piccolo gesto questo mondo sarebbe leggermente migliore. Adesso noi ci fermiamo come sempre per le notizie, poi proseguiremo e ci trasferiremo, pensate, direttamente nei Castagneti. Il decreto legge clima potrebbe prevedere, tra le altre azioni, anche l'eliminazione delle agevolazioni per il gasolio e per i mezzi agricoli. Decisione che finirebbe per penalizzare tutto il settore primario, comprese le attività forestali, i contoterzisti e gli operatori della pesca. Chiara la presa di posizione della Regione con l'assessore all'agricoltura Giuseppe Pan. Tassare il carburante di una delle agricolture più verdi d'Europa, che meglio ha utilizzato i fondi UE per colture e tecniche green contro i cambiamenti climatici, è davvero una scelta suicida. Se il governo intenderà mettere in atto questo tipo di intervento, marceremo su Roma coi nostri trattori e le nostre trebbie. Da un lato la richiesta necessaria di urgenti modifiche, dall'altro la sostenibilità dell'impresa agricola anche di fronte alla crisi climatica. Questi due mondi che si sono fronteggiati per la revisione del piano di azione nazionale per l'uso sostenibile dei prodotti fitosanitari quasi arrivato al traguardo. Modifiche sostanziali sugli agrofarmaci vengono chieste da una serie di associazioni come Legambiente e WWF Italia. Dall'altra parte gli imprenditori agricoli puntano all'utilizzo degli agrofarmaci in un'ottica prettamente ambientale. Il Ministero della Salute ha attestato che in Italia i residui non conformi ai limiti di legge sono inferiori all'1% rispetto a una media europea del 2,5%. La peste suina africana imperversa da tempo fra gli allevamenti della Cina e gli effetti si sono visti sui mercati globali della carne suina. Il pericolo è tutt'altro che remoto, visto che possiamo considerarci circondati da paesi dove la malattia è già presente. Mentre la situazione sembra in via di risoluzione in Polonia e in Lettonia, nuovi focolai si sono presentati in settembre in Bulgaria. Un aumento del livello di rischio si registra poi in Romania. E ci siamo spostati sul Pecolà, che è una delle parti del Monfenera, parliamo sempre del marrone di Monfenera e della 45esima esposizione, nonché sagra. Perché? Perché vogliamo vedere sia la situazione del prodotto ma anche del rapporto con la vespa cinese. Ricordate gli anni in cui abbiamo raccontato della devastazione di questi alberi. Adesso, come vedete, come Nicoletta vi fa vedere, il verde è veramente molto bello e gli alberi sono soprattutto giovani, significa che qui c'è una forte ripresa. Siamo con Daniele Suman, che è consigliere della Prologo. Buongiorno. Intanto, come sta andando la stagione? Insomma, la stagione dal punto di vista del prodotto è buona. Il problema è che siamo un po' in ritardo. Sì, siamo un po' in ritardo, ma mi pare che sia un ritardo generalizzato, nel senso che è in ritardo anche l'uva, è in ritardo i frutti, è in ritardo tutto. Diciamo che sì, siamo un po' in ritardo tutti quanti. Però noi qui siamo venuti per parlare della vostra esperienza della vespa cinese in rapporto invece alla cimice asiatica. La cimice asiatica stanno cercando di mettere un antagonista. Voi l'antagonista l'avete già fatto perché avete già subito la devastazione. Siamo andati avanti per 2 o 3 anni con dei lanci di antagonisti. Abbiamo recuperato il 60% della produzione, la qualità è ottima e quindi siamo felici di questo.
Ecco, senta, il rapporto con la devastazione che quest'anno, insomma, si parla di 100 milioni di euro di frutteto, di prodotto di frutta assolutamente perso proprio a causa della cimice asiatica. Si pensa alla Vespa Samurai come antagonista, molti dicono però no, perché può avere degli effetti collaterali, non si sa mai quando si va a toccare gli equilibri della natura. Voi che insomma l'equilibrio lo avete toccato inserendo appunto l'antagonista, cosa dite? Il risultato c'è, è positivo nel breve termine, nel lungo termine anche noi non possiamo sapere, però insomma, se questi sono i risultati io penso sia la cosa giusta da fare. Insomma. Al di là della Vespa cinese, guardando questo bosco pulito, perfetto, qual è il messaggio che voi volete lanciare con la mostra mercato? Che anche un'economia piccola e di nicchia come il marrone può salvare la montagna, contribuisce a salvare la montagna. Bene, adesso noi ci fermiamo un attimo e andiamo a Codogné per vedere invece come loro hanno combattuto la cimice asiatica con le reti, dopodiché un po' di pubblicità e poi torneremo in questo bosco. Eccole le reti anticimice che stanno salvando le mele cotogne. Siamo a Codogné e qui la risposta all'insetto asiatico che sta procurando notevoli danni alla nostra frutticoltura è in uso da diversi anni. 3 anni di reti, funzionano? Sì, siamo molto soddisfatti e questi sono i risultati. Perché voi da anni combattete contro la cimice asiatica. Perché il primo anno si può dire che abbiamo perso quasi tutto il raccolto. La consiglierebbe anche per altre produzioni, oltre che naturalmente per la melocotogna? Io non sono tanto esperta di queste cose, però posso dire se da me funziona può funzionare anche sulle altre culture. Senta, ma è tanto difficile da impiantare, da preparare, da manutenzionare? No, assolutamente. Faccio io. Le mele cotogne di Manola diventano marmellate, glassature e altri prodotti sia per il cliente al dettaglio che per ristoranti ed altre attività. Merito delle nuove norme sulle piccole produzioni locali che stanno stimolando la microimpresa agricola. In provincia di Treviso oggi abbiamo più di 300 attività PPL fatte per lo più da giovani vuol dire tra 25 e 40 anni, abbiamo 1 migliaio di aziende in tutto quanto il Veneto, costantemente abbiamo una crescita di 50 nuove aziende all'anno nella provincia di Treviso. Un comparto osservato con attenzione dal mondo del credito. Questo tipo di azioni vengono sostenute chiaramente con dei finanziamenti mirati che noi abbiamo come banca di credito cooperativo, perché sarebbe impossibile non averla visto che siamo una banca del territorio e quindi siamo ben consapevoli di quelle che sono le problematiche soprattutto dell'agricoltura in questi ambienti. Prodotti che in questo fine settimana saranno protagonisti a Codogné alla 19ª festa della mela cotogna e seconda fiera delle piccole produzioni locali. Domenica 13 ottobre Codogné ospiterà la 19ª festa della mela cotogna, nonché la seconda fiera veneta delle piccole produzioni locali. Abbiamo deciso per l'edizione 2019 di puntare molto sulle degustazioni, non solamente dei prodotti a base di mele cotogne, ma anche dei nostri piccoli produttori locali. Padana Sementi da 3 generazioni produce e commercializza sementi di piante foraggere di alta qualità, miscugli da erbaio per la zootecnia più moderna, cereali foraggeri, la gamma più completa di sorgo da foraggio, inerbimenti tecnici e cover crop per un'agricoltura sostenibile. Padana Sementi, making better seed. 5. Quanto pungolo, però quanto sono buoni. Ecco i ricci dei marroni del Monfenera, seconda parte di Agricoltura Veneta. Siamo qui in questo bellissimo castagneto per raccontarvi la 45esima mostra del marrone di Monfenera, ma anche per raccontarvi come sta andando l'annata e anche il rapporto con la Vespa cinese in rapporto all'altro flagello, quello della cimice asiatica che stiamo seguendo da qualche settimana. E qui stiamo andando a incontrare uno dei castagnicoltori, ovvero di chi queste castagne le produce ma soprattutto le coltiva. Però in questo caso Nardino Carrer, più che castagnicoltore, è diventato fungicoltore. In questo caso quando arrivano i funghi prendiamo anche quelli. Questi che funghi sono? Chiodini. Ecco, se una cosa, sono più buoni i chiodini o i castagni? Beh, diciamo le castagne qua da noi. Però si abbinano diversamente, perché la castagna è dolce, magari si fa anche il dolce, si fa il castagnaggio, invece i funghi questi? Li mangiamo, si mette un po' di soppressa e quindi diventa un doppio con doppio gusto. Diciamo 2 bei prodotti del Monfenera. Senta, tornando all'annata, vedo i ricci ancora verdi,
Pongono, però sono ancora verdi. Siamo un po' indietro. Quest'anno siamo indietro, penso che almeno 10 giorni in ritardo rispetto alla stagione normale. Ma cos'è, cambiamento climatico oppure è normale? Probabilmente abbiamo avuto tutti i frutti in genere che sono arrivati dopo e di conseguenza forse anche le castagne hanno preso la stessa strada. Ma è una cosa rituale questo ritardo oppure? No, è già capitato, i nostri vecchi dicevano che dopo i 15 giorni della vendemmia cominciavano le castagne, di conseguenza la vendemmia è appena finita, sicché le castagne arriveranno fra una quindicina di giorni. Grazie, e adesso noi ci fermiamo un attimo perché parliamo invece di arieggiatura dei giardini. Guardate i macchinari ma soprattutto i consigli del nostro Adriano Favaretto. Siamo in autunno, la stagione più adatta per fare nuovi prati erbosi o addirittura, come in questo caso, fare un restauro. Questa operazione si chiama arieggiatura, che può essere fatto con questo rastrello particolare. Come vedete ci sono delle lame che vanno a incidere sul terreno asportando tutta sta oppa, si diceva una volta, no? Questa operazione sempre ha un senso, poi la dovete incrociare. Fatta questa operazione poi si passa con un tosaerba, raccogliete tutto questo materiale, noi adesso andiamo a seminare a spaglio, si prende il pugneto e si fa questo gesto a 180 gradi, coordinando il movimento del braccio con l'avanzare anche. Fate attenzione a una cosa quando seminate, che il seme cala sempre con la punta per giù, mi raccomando. Prendo questo terriccio che è un composto di torba e sabbia, come vedete, soffice, molto soffice, che va a coprirmi il seme e tenere anche l'umidità, ripararlo anche dagli uccelli. La stessa procedura come avete seminato, questo copre e tiene l'umidità della notte e anche l'acqua tiene fresco. Si prende un rastrello, gli si dà una girata giusto per interrare un po' dappertutto, una bella concimatina leggera, annaffiare e questo è a posto. Raccogliamo queste castagne, ci siamo trasferiti in un altro castagneto qui a Pedaroba per parlare della 45esima mostra di Baroni del Monfenera. Guardate queste castagne, devo dire sì, sono un po' in ritardo ma sono di ottima qualità. Ma noi siamo venuti in quest'altro castagneto perché vogliamo incontrare un giovane imprenditore, Alex Putton. Buongiorno. Quanti anni? 26 anni. 26 anni? Sì. Come fa un 26enne ad innamorarsi dei castagni? Perché innanzitutto è una tradizione tramandata dai miei familiari, da mio nonno, da mio bisnonno, anche mio padre, che insomma al bosco ci abbiamo sempre tenuto. Essendo una produzione, un prodotto tipico del nostro territorio, mi sembrava giusto continuare anche, insomma, a valorizzarla e non perderla. Non si vive solo di castagne però? No, è molto fatica a vivere di castagne, perché si sa ormai le stagioni non sono più stagioni, il tempo fa sempre quello che vuole e dopo è un prodotto insomma del nostro territorio ma di nicchia. Ecco, allora di che cosa si vive? Nei vigneti insomma, ecco, la maggior fonte di reddito, la maggior... Prosecco? Sì, esatto, per la produzione specialmente di Prosecco, di OCG nella nostra zona, di OCG Asolo, appena di là del Piave degli OCG Valdobbiadene e Comiliano insomma. Però lei fa anche del rosso, giusto? Sì, del sì. vin moro, giusto? Del vin moro, del buon vin moro, sì sì. Cioè che tipo? E a casa mi do una piccola cantina dove trasformo circa, dipende dall'annata, ma insomma circa 30-35 ettolitri, riesco a fare 30-35 ettolitri di vino Cabernet, insomma, sì, Sauvignon. E poi anche i mousse? Sì, un po' per più che altro per passione, una quindicina di asini mousse che ho 5 fattrici e quando nascono i 5 piccoli insomma vanno verso la loro strada. Per lei quanto importante è la mostra di Baroni del Monfenera? Per me è importante perché diciamo, è una sagra che valorizza molto il nostro comune, valorizzando il Morone Monfenera prototipico del territorio, e quindi ho sempre avuto una passione per questa sagra da piccolo fino, non mi ricordo, circa alle medie, andavo a dare anche una mano a sotto Capannoni, insomma sì. Allora ringraziamo Alex Putton, adesso noi ci fermiamo per le previsioni del tempo con Giancarlo Iannicelli, il nostro meteorologo, e poi torneremo proprio per parlare di questa sagra di qualità.
L'anticiclone delle Azzorre, nonostante ormai l'autunno avanzato, svolge ancora egregiamente il proprio ruolo, cioè ancora si espande su di noi, ci protegge dai sistemi perturbati che sono costretti a scorrere lontani. Questo vuol dire tempo stabile, un tempo stabile però che assume connotati particolari. Siamo in autunno avanzato, quindi durante almeno in pianura, meno sui rilievi, ma in pianura le prime ore del mattino la foschia si fa sentire, l'umidità piuttosto alta, quindi abbiamo la velatura del cielo che rende questo quasi invisibile. Poi durante la notte, sempre nelle pianure, soprattutto nelle pianure interne, abbiamo delle foschie e anche dei banchi di nebbia. Ma poi durante il giorno cosa succede? Il riscaldamento del sole rompe questa velatura e abbiamo cielo in prevalenza sereno. Questo è il tempo che ci accompagnerà un po' su tutte le nostre zone, non solo per domenica, ma anche per quasi tutta la prossima settimana, quando ci sarà questo tempo stabile. Fatte salve, ripeto, qualche banco di nebbia, un po' di foschia, qualche velatura. Fine settimana dovremmo avere, quindi prossima settimana, tra sabato e domenica, dovremmo avere un peggioramento, quindi dovrebbe riuscire a infiltrarsi qualcosa, aumentare la nuvolosità e non si esclude qualche precipitazione, ma questo poi lo confermeremo. Per quanto riguarda i venti saranno molto deboli, in direzione variabile, c'è una componente da ovest, quindi affluisce aria umida che poi causa appunto i banchi di nebbia, un po' di foschia. Le temperature però si mantengono molto alte, è una temperatura ideale per i lavori, insomma tipici lavori d'autunno, valori minimi intorno ai 12-13 gradi, valori massimi tra i 21 e i 23 gradi. L'alto Adriatico sarà quasi sempre quasi calmo, poco mosso. È tutto. Il castagno, l'altro simbolo del comune di Pederobba. Siamo tornati nell'area espositiva, abbiamo parlato prima di sagra all'interno della mostra mercato dei Marroni del Monfenera, siamo con il presidente della Proloco Manuel Bresolin. Perché questa sagra è diventata sagra di qualità e soprattutto quando è e dov'è che avete preso questo premio? Allora Lucio, il 22 luglio 2019 è una data storica per noi, quando un po' timidamente entrando in Senato abbiamo ricevuto questo premio direttamente dalle mani della Presidente Casellati. Cosa significa sagra di qualità? Significa che, ad esempio, parlo del cibo, nel nostro caso è tutto fresco, il pasticcio è fresco, non è surgelato, la birra è fatta con le nostre castagne e non con gli sciroppi, e i dolci sono fatti con le nostre castagne, lo spezzatino è fresco, non c'è nulla di surgelato. Questa è una caratteristica che non tutte le sagre purtroppo hanno, e quindi questo, oltre a tantissime altre cose, parlo della pulizia, dei parcheggi, dell'ordine, della serenità, del sorriso, ha fatto sì che in tutte le feste d'Italia 20 e tra queste 20 ci fossimo anche noi. E mentre vediamo le immagini sempre dell'inaugurazione in cui si parlava di questo premio, voi volete ringraziare anche i vostri predecessori. Esattamente, l'ho detto anche all'inaugurazione, questo premio parte non dal 2018 ma dal 1975, ossia quando è nata la sagra. Ed una delle persone che si è data più da fare è Raffaele Baratto. Allora sentiamo proprio l'onorevole Baratto nella qualità di ex presidente della Proloco ed ex sindaco di Pederobba. Un traguardo per il nostro territorio raggiunto da tutti i volontari, da una cittadinanza che si è data da fare per 45 anni, per cui un grande merito a loro, perché questo prodotto ha valorizzato anche un territorio, oltre che il territorio di Pederobba, anche tutto il territorio pedemontano, e questo è un valore aggiunto per quella terra che da sempre è un valore per il Veneto, per la provincia di Treviso e anche oltre. Ed eccoli qui i Marroni del Monfenera, da portarsi a casa crudi oppure da mangiare cotti qui all'interno delle serate della mostra del mercato. Parliamo un po' di questo evento, intanto fino a quando va avanti. La mostra è iniziata il 5 e termina la domenica 27. Per informazioni marronidelmonfenera.it oppure su Facebook Marroni del Monfenera Pederobba. Vi aspetto, grazie. E con questo si conclude anche la nostra puntata dedicata ai Marroni del Monfenera. Come sempre l'ultima parola però è per gli attrezzi storici e soprattutto i proverbi, e con voi Aldo Cescon. Noi ci vediamo alla prossima puntata. Buongiorno signori, ho appena finito di lavorare il vino. Allora qua che ne avevo avanzando, mi stava pisto a botte e un giossetto a volta, io che bea per finirlo. Ma ciò stanno e robe non si mi andare tanto bene, sapevo. Perché il proverbio dice sotto la neve pane, sotto la pioggia fame e formentano che ne abbiamo fatto. E panoggi è venuto tutte le razze nana, 4 panoccette così che era solo da scarto. Avevo un campetto di prosecco che mi tengo in buon verlo, ma c'è 3 tipi di tempesta.
una si veniva dall'altro mi cacciava mezza uva. Dopo qui col capello ho fatto a Bahia, ha detto che bisogna produrre 30 quintali di mango di uva paretaro, dove ieri quando chi aveva impiantato, chi ha impiantato tutte le vide. E dopo il prezzo, a terza tempestà, il prezzo di caduta libera. Tanto per capirsi, per fare 4 conti, nel 2017 c'è stato un anno eccezionale, ma adesso si ciappa già manco di metà. Cosa voglio che vi digami? Qui che mi comanda c'è proprio una brutta banda. Prima era fatto un governo che era giallo-verde, quando che l'erba si veniva alta, l'erba e gassa tutti i papaveri. Ma non sa che adesso col freddo si secca tutto e va a remengo tutto quanto. Cosa voglio fare? Uscita della vita trovati, bisogna che facciamo andare avanti stesso. Mi vi saluto, ma mi raccomando che mangiai poche castagne perché è un'aria pesante. E che Dio vi mandi buona, ma che non sia tempestata e stiamo bene tutti. In collaborazione con Ascotrade, luce e gas, energia dalle nostre mani.